Ciao a tutti, benvenuti in un nuovo video. Oggi vi faccio un video tag che mi è stato richiesto tanto tempo fa da una ragazza di Milano che vive a New York, a Londra. Si chiama Astro Girl Art, anche lei ha un canale su YouTube. Poi ho questo nome e mi ha chiesto di fare questo tag che non so se ha inventato, mi pare che ha inventato lei, nel senso che ha preso delle domande a caso su internet, su i vari tag e l'ha tradotte in italiano, un po' modificandole. Il tag si chiama Gat Tag. Lei ha fatto 18 domande, io ne faccio 6 perché ho unito due domande ad altre due, quindi da 18 sono diventate 16. Cominciamo subito per non perdere tempo. Uso Movie perché tutti gli altri che ho provato della prova gratuita non mi sono trovata bene e poi costano anche parecchio. Allora, del canale tutti conoscete che è Mia Arte Canalba Tiziana e il mio nome originale è Tiziana. Ho ad agosto 26 anni. Allora, il youtuber preferito è solamente Chiara Facchetti e il Simon 91 che mi fa molto morire da ridere, e quello che ho di più ovviamente ultimamente è Carlita Dolce che sta facendo una gaffa dietro l'altra. Sono nata a Roma e vivo a Roma. È quello di leggere nel pensiero delle altre persone. Quindi, allora, mio padre e mia madre sono nati qui a Roma, i genitori da parte di mio padre sono marchigiani, invece da parte di mia madre uno è abruzzese e l'altro è marchigiano. Non ho videogiochi perché odio i videogiochi e quindi non ho un videogioco preferito. Dico, sicuramente il cane, ne ho ben 5 in Italia molto piccola. Mi piacerebbe anche avere un gatto, però dentro casa non è possibile perché i miei mi ammazzerebbero. Allora, straniero sicuramente Vincent Castle e italiano Terence Hill. Allora, la serie TV che avete, cioè, come tutti sanno, chi ha visto almeno i video passati, le serie TV preferite ne ho tante, una in particolare è la Dada che mi fa davvero ridere. Scusate, ho scrivuto il telefono. Ah, dove stavamo? Ah sì, serie TV e film preferito. Serie TV come ho detto è la Data e il film preferito ultimamente mi sta piacendo molto. Io prima di te è uscito a settembre del 2016 e anche 50 sfumature di grigio che ultimamente sta entrando anche con quello in fissa, anche se già c'ero entrato in fissa quando è uscito nel febbraio 2016 mi pare. Allora, non so se considerarla una figura di merda quando avevo 18 anni dissi a un ragazzo che mi piaceva e lui per tutta risposta non mi parlò per una settimana. Scusate, era il telefono.
di nuovo ovviamente, perché la mattina sempre i soliti. Allora, fino merda, stavo dicendo che ho detto al mio ragazzo, alla ragazza che mi piaceva, che mi piaceva, insomma, che ero innamorata di lui e volevo una lezione differente rispetto a un'amicizia. E per tutta risposta la sua risposta era un silenzio tombale per una settimana, non mi parlò per una settimana e se lo salutava a mezza poco, si girava all'altra parte e francamente, se una reazione così, francamente, se sapevo che reagiva in quella maniera non avrei mai detto quello che avevo detto. Persone che si credono di essere umili e intelligenti, che cercano di migliorare il mondo quando sono loro stessi che non vogliono migliorare e che prendono in giro le altre persone per una stupidità più stupida, come sta facendo ultimamente Carlita Dolce. Se volete capire l'esempio che voglio dire, io avendo 5 cani, hanno tutti un diverso nome ovviamente, e il più vecchio si chiama Pulce, è una femmina. Il secondo, che ha un anno, si chiama Poldo. Gli ultimi due, che sono nati a maggio, uno si chiama Potti e l'altro Mickey Mouse. Il 14 agosto. Questo è tutto, vi lascio un bacio al prossimo video e ciao!